La frase è stata: noi vogliamo la verità, sapere cosa è successo. Quindi dopo si vedrà che cosa sarà accaduto, cosa meno, non importa, sapere quello che è avvenuto, quindi la verità. L'avvocato Giorgia Canal ha incontrato i genitori del piccolo Alessandro Izzi nella mattinata. Kevin e Laura sono ancora sotto shock e per questo seguiti dagli specialisti dell'ULSS 2. Da venerdì pomeriggio, da quando il bimbo è stato ritrovato morto all'asilo nido di Porcellengo, durante il riposino pomeridiano, su di loro è calato il gelo, un dolore profondo e tanti interrogativi. Né i genitori né la sottoscritta puntiamo il dito contro nessuno, questo deve essere un principio base e fondamentale. Giustamente i genitori vogliono sapere che cosa è avvenuto a un bambino che è stato portato alla mattina sano, in regola, a una scuola, all'asilo nido, e che poi non è più tornato a casa. Quindi mi sembrano anche delle risposte legittime che si debbano dare a dei genitori. Sì, il bambino era sano. Sì. Venerdì mattina è stato portato a scuola, era tranquillo, tutto regolare, e quindi per questo vogliamo sapere qual è la verità. E per arrivare a questa verità la procura ha disposto l'autopsia. Il conferimento dell'incarico avverrà giovedì mattina. Lo stesso anatomopatologo Alberto Furlanetto ha chiesto di essere affiancato da uno specialista dell'età pediatrica. Spesso in questi giorni si è parlato di morte bianca, la sindrome della morte in culla che colpisce i lattanti sotto l'anno di vita. È il momento delle ipotesi, nessuno di noi ha certezze, non possiamo avere certezze, sicuramente l'autopsia viene disposta proprio per poter avere delle risposte e quindi delle ipotetiche certezze, perché non abbiamo mai la certezza di nulla. Ma il fronte delle indagini è duplice. La stessa Procura della Repubblica, guidata da Marco Martani, conferma l'iscrizione nel registro degli indagati delle 3 maestre presenti all'interno della struttura al momento del dramma, 2 educatrici oltre alla responsabile. Si tratta, spiegano da Palazzo di Giustizia, di un atto anche a loro garanzia. Sotto sequestro sono finiti la culla, lenzuola e cuscini, sigillata la stanza. Bisogna capire se il piccolo sia stato sorvegliato con tutte le cure del caso. Come abbiamo detto all'inizio, non puntiamo il dito contro nessuno, ma perché non abbiamo elementi. Qualora ne sorgessero, allora sarà diverso, ognuno risponderà delle proprie responsabilità, ma se non dovessero essercene, ovviamente. Quindi siamo veramente in una fase delicata, anche nell'ottica di attendere quelli che possono essere i risultati dell'autopsia.